come fatti del zio seve, uguale, speciale elastico sarà pulito di lì? vuoi fare un altro pezzo? e qua ci si perde no è giusta vai era giusta, perso, perso è giusta, è giusta, è giusta, è giusta Grazie. E' un po' di più. Che cazzo del muro? Eh? Vieni, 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 vieni. Ma dove cazzo sono ancora? Madonna. Va, adio.